Daria Bignardi, non vi lascerò orfani. Eravamo rimasti prima di Marrara, bella cattedra a Casaglia, dove fino al 49 la mamma andava in motorino. Ci raccontava che ogni mattina incontrava una mucca bianca che si metteva in mezzo alla strada e la terrorizzava. La mamma si era convinta che la mucca, avendo colto la sua paura, facesse apposta ad aspettarla e ci godesse a spaventarla. La tesi sull'odiato Abel Harman la mamma poi l'aveva finita, l'abbiamo trovata. Era su un'agenda con la copertina di cartone blu, le pagine scritte fitte fitte. Metà con l'inchiostro rosso e metà con l'inchiostro blu senza cancellatura. Conoscendola immagino che avrà letto le opere studiate alla critica e poi buttato giù la tesi in 2 sole volte, senza guardare. Con la prima penna che trovava. La tesi era scritta benissimo, se mai l'avesse consegnata si sarebbe laureata con il massimo dei voti. Chissà perché decise di non presentarla. È vero che è una sindrome di molti, quella di non finire all'università, anche se il più è fatto, ma lei a scuola era stata molto brillante. La mia interpretazione è che non laurearsi sia stato un modo per avere sempre qualcosa di cui lamentarsi, un evento scaramantico che la tenesse al riparo da guai maggiori. Già non mi sono potuta laureare, nonostante a scuola fossi la migliore della classe. Ora non mi capiterà nient'altro, vero? La mamma che ho conosciuto io aveva immancabilmente qualcosa di negativo da evocare e quando non l'aveva se lo immaginava. Cose importanti, ma soprattutto cose minime, quotidiane, del genere che se decidevamo di andare in un certo ristorante o al cinema diceva di sicuro non troveremo posto. Non ci sarà posto al ristorante, non troveremo mai un parcheggio, se andiamo al mare sarà brutto tempo. Il primo pensiero della mamma su qualunque cosa era sempre nero. Questo la teneva al riparo dalla delusione se doveva venire. Quando ero ragazzina queste sue manie mi facevano impazzire, le dicevo: mamma, ma quando avrai un problema vero cosa farai? Quando poi il problema vero arrivò, con il cancro del babbo, le sue tecniche scaramantiche un po' le servirono per proteggerle e proteggerci da lei. Non le dicevo mai come stavano veramente le cose e lei non volle saperlo finché non divenne evidente. A fare le spese della sua ansia malcurata fu sempre tutta la famiglia. E da ragazza le ho portato rancore per questo, anche se in fondo non ne aveva colpa. Ho avuto una vita troppo faticosa e sacrificata per una ragazza che era nata per sposare un principe, come le diceva lo zio Fifo per prenderla in giro. Lei invece di sé diceva: volevo fare la giornalista e non ho fatto nemmeno la giornalaia. E nei momenti di maggiore esasperazione sbuffava dichiarando di essere una schiava della famiglia. Anzi, solo schiava, con la SCH e il punto esclamativo. Può darsi che la mia interpretazione della sua mancata laurea sia contorta, forse le cose andarono così e basta. Si era sposata, doveva lavorare perché lo stipendio da guardia forestale del babbo non bastava, e si sa com'è quando si entra in un tran tran di lavoro. Poi nel 50 nacque mia sorella e con un bambino è ancora più difficile. Studiare, lavorare, pensare alla bimba e alla casa. Con pochi soldi e senza parenti che potessero darle una mano. Come avrebbe potuto frequentare Urbino per dare la tesi, da quel tipo poco organizzato che era?